Il pallone, ragazzi! Eva! Entra in partita! Passatela a me! Seth! Esci subito! Vattene o mi faranno fare di nuovo il giro del campo! Adesso sta a sentire, d'accordo? Jules e la sua stupida amica sono venute da me e mi hanno chiesto di comprare degli alcolici. Non solo per loro, per l'intera festa. Sai che significa? Che qualche miracolo divino ci ha accoppiato e lei ha pensato a me! Tanto da decidere che ero l'uomo a cui affidare la parte più sballosa della festa! Lei vuole scoparmi! Vuole il mio cazzo dentro vicino alla bocca! Non pensi che forse ti usa solo per comprare gli alcolici? Non vuole il tuo cazzo? Sì, certo che l'ho pensato, è la prima cosa che mi è venuta in mente, ma ascolta! Mio fratello maggiore dice le peggiori schifezze e mi ha chiamata Imene fino a 12 anni. Sette, voglio spompinarti. Non ha detto così, andiamo. Ok, non ha detto la seconda parte, ma la prima. Ha un fratello più grande e non lo ha chiesto a lui, lo ha chiesto a me. Mi ha guardato negli occhi e ha detto: Seth, mamma ha preparato un'insalata di pupe e ha bisogno di salsa bianca di Seth. Lei è P.A.S. pronta a scopare. Certo. Pisello in fica. Lei vuole scopare, bello. Questa è la sera in cui fottere sarà davvero possibile. Sei un vero idiota, non te la darà mai, puoi scordartelo. No, io, senti, dico tante stronzate, ok? Ma lei sarà alla festa e sarà ubriaca e le piaccio abbastanza perché resti sola con me. Come minimo pomicerò con lei. Tra 2 settimane mi farà una sega, tra 1 mese un pompino e poi diventerà la mia fidanzata e avrò 2 sicuri mesi di sesso e quando andrò all'università sarò il gran maestro dello sfondafica. Ok, ora puoi andare via, ne parleremo dopo. Che stai facendo, Eva? Siamo sotto di 2 punti. Fanculo, calmati, Greg, è solo calcio, solo calcio. Vacci tu a fanculo. Perché non vai a pisciarti di nuovo nei pantaloni? È successo 8 anni fa, stronzo. La gente non dimentica. Vuoi sentire la parte migliore? Becca, potrai fare lo stesso con lei. Quando sarete ubriachi potrai scoparla. È la nostra ultima festa da liceali, capisci? Ho ignorato il mio odio per Becca mentre scogitavo questo piano. Ho fatto il superiore. Affronta con me questa impresa. Smetti di fare la checca per una volta e infileremo il pisello in qualche strafica. A Becca devo comprare alcolici? Sì, sarà fighissimo, così si ubriacherà. Sai quando senti una dire: ah, oh, ero ubriaca ieri sera, ho scopato quel tale per sbaglio. Potremmo essere quello sbaglio! L'hai detto a Fogel? D'accordo. Tu parla con Becca, io parlerò con quel ritardato. Non preoccuparti. Seth, esci subito dal campo! Gol! Vai a riprenderla! Col cavolo!